uscirà il mio B&B, 108 Valdobbiadene, 108 perché sono i passi che ci separano dal fiume sacro alla patria. È una struttura inserita in una villa antica degli anni 20 e ospiterà tutte quelle persone che vogliono vivere un'esperienza particolare, sentirsi a casa e portare a casa le emozioni che vivono qui a Valdobbiadene. La Butto in Vacca è una SD che vuole unire sport, divertimento, benessere e beneficenza. Il mio progetto consiste nell'aprire un laboratorio di prodotti da forno, utilizzando principalmente le farine prodotte dalla nostra azienda agricola, le farine di grani antichi e la farina di canapa. Sono un'illustratrice e lavoro prevalentemente con la carta. Disegno, immagino creature fantasiose per poi rendere le emozioni in immagine, incollando strati di carta uno sopra l'altro. Il mio progetto ha come obiettivo quello di offrire delle esperienze nuove ai turisti che visitano il nostro territorio, il territorio delle colline del Valdobbiadene di OCG. La mia proposta è quella di far vivere alle persone delle esperienze nel mondo del food, in particolare nel settore ittico. Verrà data quindi la possibilità ai turisti di assaporare in abbinamento ai nostri prodotti, quindi appunto il vino e della zona e le birre artigianali, un abbinamento differente, non più legato quindi alle attuali proposte che sono legate al formaggio e salumi, ma quindi fare proprio dei percorsi abbinati a prodotti legati al settore del mare. Durante queste occasioni il turista potrà quindi assaporare prodotti legati quindi alla nostra tradizione veneta e soprattutto conoscere nuove ricette e anche in particolar modo venire a conoscere quella che è la stagionalità e la peculiarità dei prodotti derivanti dai nostri mari. Tutto questo per me è possibile grazie alla collaborazione come partner principale nella mia attività del mio compagno che da 25 anni gestisce una pescheria di famiglia e giornalmente si reca al mercato ittico di Venezia per selezionare personalmente il meglio del pescato. Quindi con la sua professionalità potrò finalmente rendere meno complicata anche la conoscenza dei prodotti che arrivano dai nostri mari. Il mio progetto si chiama Fatto con Gioia. Io guido le persone a creare il loro mandala, un mandala con i colori che desiderano, che parlano a loro, e mediante la simmetria e la sovrapposizione di elementi fatti di carta, le persone raggiungono uno stato di flow, di rilassatezza, riprendendo il tempo per sé e trovando il loro centro. Il progetto che ho sviluppato in questo percorso è una bottega artigianale e artistica immersa nel bosco alle porte della Valle del Misse. Bottega intesa come luogo di creazione ma anche di pensiero e di condivisione. Tutto parte da una frase che mi piace citare, che è arte come natura ma anche natura come arte, quindi tutto quello che ho la fortuna di vivere tutti i giorni perché abito in mezzo al bosco, trasportarlo in questo mio studio di oggetti di design naturale, impastati proprio con rami, foglie e anche attraverso la mia parte artistica, quindi anche pittorica nei miei quadri. Il mio progetto è quello di diventare consulente per la sicurezza e la qualità degli alimenti, quindi accompagnare e affiancare le aziende che si occupano appunto di manipolazione alimentare in tutte quelle procedure, in tutte quelle attività richieste per la legge oppure per ambizione dell'azienda per quanto riguarda le problematiche igienico-sanitarie. Poter illustrare queste creature e rendere le emozioni in immagini mi rasserena molto e mi rende partecipe anche delle emozioni altrui quando ricevo delle commissioni. Entusiasmo e anche un po' di preoccupazione.
Questa attività mi trasmette una serie di emozioni, felicità, mi sento appagata perché faccio qualcosa che mi piace e fa star bene anche le altre persone. Dopo tanti anni di studio e di lavoro, credo che questo sia il miglior regalo che la vita possa avermi dato. Mi rende felice perché quando vedo le persone, quando insegno alle persone a fare un mandala, alla fine le vedo proprio rilassate e mi ringraziano, e questa è la cosa più bella. Perché i prodotti che preparo sono sani e aiuto le persone a ritrovare e riscoprire i sapori di una volta. È disponibile ed efficace. Disponibile perché ho trovato comunque delle persone che mi hanno affiancato e hanno creduto in me, ed efficace perché in effetti mi hanno portato ad evolvere il mio progetto, che era per il momento soltanto un sogno. Impegnativo e colorato. Impegnativo perché mi ha messo tanto in discussione, e colorato perché ho avuto la fortuna di conoscere tantissime donne di colori diversi, con progetti meravigliosi, ognuno con varie sfumature. Di valore e formativa. Sicuramente impegnativo, ma allo stesso tempo molto entusiasmante. La mia maggiore soddisfazione è stata riuscire a fare una sintesi di tutte le mie esperienze, sia di formazione, sia delle cose che ho imparato facendo negli ultimi anni, di fare una sintesi di tutto quanto e riuscire a condensarla in un progetto. Sicuramente riuscire ad impostare e mettere in piedi il mio sito web personale, che è ancora in lavorazione ma sta procedendo in maniera spedita. C'è da dire che ho trovato un team, ho trovato un gruppo di persone che, pur non conoscendomi, hanno creduto in me e mi hanno sicuramente incoraggiata, e quella è stata la forza più grande di questo progetto del Rosadira. Io ho potuto riprendere la fiducia in me stessa dopo anni di inattività e riscoprire quella che sono effettivamente. La difficoltà purtroppo è sempre quella di aver fatto le lezioni da remoto. Sarebbe stato bello poter interagire con i professori e con le mie compagne in 3D e in un'aula di studio. La difficoltà più grande che ho provato durante lo svolgimento di questo progetto è stata quella di fare un percorso formativo in remoto, quindi davanti a un PC, stando a casa. Di nuovo di me ho scoperto che ho il piglio imprenditoriale, che quello che tante volte penso e poi dico ma no, lasciamo stare, in realtà ha il suo perché, e questo progetto ha delle buone possibilità. Ho scoperto durante il percorso che avevo molta più forza di quella che pensavo, e ho riscoperto invece la mia parte creativa, che si era in qualche modo assopita durante il tempo, proprio perché non vedevo un futuro davanti a me. Vorrei ringraziare soprattutto per l'empatia e la pazienza che hanno dimostrato verso tutte le componenti di questo gruppo in Rosadira, accompagnandoci con estrema preparazione ma anche fiducia in tutto il percorso. Grazie per quello che mi avete insegnato e soprattutto per avermi fatto crescere personalmente e professionalmente. Queste sono le cose che mi hanno fatto ritornare un po' bambina, che mi hanno fatto tornare a contatto con la natura e che mi hanno fatto innamorare di questo posto. Questo è l'oggetto che più rappresenta il mio business, perché da una matita nascono tutte le mie creazioni. Questo rappresenta l'oggetto che per me è stata proprio la scintilla che ha fatto partire questa idea. Ho cominciato a dare forma a quella che è la mia passione per la cucina. L'oggetto che più mi rappresenta è questo, è una striscia di carta.
È sicuramente il mio computer, in quanto con lui faccio tutta la maggior parte dell'attività. Questi semi rappresentano l'essenza del mio progetto. Sono semi di canapa e semi di grano antico. Questo oggetto, tra le tante cose che produco, perché c'è una storia dietro. Un oggetto rappresentativo sono sicuramente le nostre maglie, disegnate da Alessio Rizzato, e ogni volta sono divertenti, speciali e anche di qualità. Tra 3 anni io prevedo di aver aperto il mio negozio online, di vendere a livello internazionale, un network settoriale. Sicuramente con maggiore esperienza e quindi una maggiore capacità di incrementare la mia offerta, di accontentare sempre più persone. Tra 3 anni mi vedo a fare sostanzialmente la stessa cosa. Mi piacerebbe veramente riuscire a strutturarmi. Tra 3 anni spero di aver incrementato i miei clienti e di aver avuto più contatti, soprattutto con gli enti di certificazione e di formazione con cui mi piacerebbe appunto collaborare. Spero che il mio messaggio e quindi i miei prodotti arrivino alla gente come li vedo io. E quindi tra 3 anni immagino il mio laboratorio ben avviato. Mi vedo con questa bottega artigianale e artistica che è partita. Come mi vedo fra 3 anni? Sicuramente felice, perché la community, secondo me, che è stata creata ci sarà ancora. Fra 3 anni mi vedo seduta in terrazza con alcuni dei miei ospiti o con una cena organizzata a sorseggiare dell'ottimo Valdobbiadene di OCG. La cosa più difficile è la decisione iniziale di agire. Il resto è solo tenacia. Le paure sono tigri di carta.